tutto quasi come previsto, anche questa volta ce l'ha fatta in scioltezza la svedese Loren, sempre più favorita per la vittoria finale. Domenica sera saranno sul palco della Cristalola anche il serbo Zeliko Joksimovic, la macedone Calliope, la bella ucraina Gaetana, outsider da tenere d'occhio. Premiato anche il martello da discoteca del norvegese Toji, una sorta di George Michael ipervitaminizzato. Sull'esito della finale non ha dubbi. We're gonna win. Clima da psicosi collettiva nel press center nel corso dell'annuncio dei finalisti. I turchi, che gli azeri considerano una sorta di fratelli maggiori, sono stati chiamati solo alla fine e la sala stampa ha reagito così. E poi Malta, Estonia, Bosnia, Lituania, tre canzoni queste ultime che, non fosse per la lingua, sembrerebbero uscite da un'edizione dei primi anni 80 di Sanremo. Insomma, semifinale oggettivamente di spessore inferiore rispetto alla prima e questo non fa che accrescere rimpianti per San Marino. Tra i bocciati anche Max Jason Kay, sosia di Joy Tempest degli Europe, un hard rock talmente superato, quello proposto dal cantante slovacco, da destare simpatia e tenerezza. Unica mezza sorpresa l'eliminazione dell'olandese Johan Franka, che molti vedevano in finale con un pezzo piacevole e vagamente freak. Tanto di cappello comunque alla signorilità con la quale ha accettato il verdetto.